Una giovanissima promessa del ciclismo italiano, Giuseppe Milone, ha perso la vita a Gualtieri si Caminò, in provincia di Messina, mentre si allenava in bici. Fatale lo scontro con un mezzo pesante. Il 17enne originario di Barcellona, Pozzo di Gotto, faceva parte del team Nibali, la squadra che il vincitore del Tour di due giri in Sicilia ha fondato nel 2015 nella sua terra per sostenere il ciclismo giovanile. Giuseppe si era guadagnato l'8 luglio scorso il titolo di re del l'Etna, del parco ciclistico dell'Etna, dopo aver percorso in mountain bike tutti e sei i versanti del vulcano, totalizzando 205,6 km con 7.000 metri di dislivello. Secondo le prime ricostruzioni, il ragazzo sarebbe finito contro un mezzo pesante in una zona in cui sono in corso i lavori di messa in sicurezza della strada comunale.